Ma come siete belli! C'è la Vitto e la tiene il suo fratellone? Mi fa un sorrisone? Ora mettiamo altri patellini? Eh? Mettiamo altri patellini? Auguri! Ok, l'abbiamo cattato un po' con me! Auguri amore! Ma che torno di noi può prendere il cuore! No, no, no! No, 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 no! E' un po' con me! Wow! E' un po' con me! Ma che torno di noi può prendere il cuore! To 31 23 24 25 22 21 22 24 23 23 24 25 26 28 Grazie a tutti.